Se ripeti sempre gli stessi errori quando studi una lingua straniera, oggi vedremo insieme come risolvere questo problema. Hey, il mio nome è Paolina. Se sei nuovo o nuova sul canale, qui parliamo di studio delle lingue e più nello specifico della lingua italiana. Una situazione molto frustrante, quindi una situazione che ci dà molto fastidio quando studiamo una lingua straniera, in questo caso nello studio dell'italiano, è quando continuiamo ripetutamente, quindi ripetiamo sempre gli stessi errori e diciamo: perché continuo a sbagliare la stessa identica cosa? La parola chiave di oggi sarà calc, sia in francese che in inglese. Calco in italiano ci fa capire quanto siamo aggrappati alla nostra lingua madre. Calcare significa, quando parliamo delle lingue, tradurre. Facciamo qualche esempio pratico: grattacielo e skyscraper, oppure fine settimana e weekend. Sono uno e l'altro la rispettiva traduzione. Quindi è anche facile per noi capire cosa significhino queste espressioni. Però, il problema sussiste, il problema nasce se con il calco facciamo degli errori, e il problema più grande è proprio questo. Noi spesso traduciamo dalla nostra lingua madre nella lingua che stiamo studiando. Questa cosa non ci fa suonare bene. Ti faccio qualche esempio veramente pratico. Vediamo questa frase. Questa frase è in polacco ed è kot jest czarny. In italiano la stessa frase sarebbe: il gatto è nero. Se riuscite a notare la differenza, vedrete che in polacco non c'è l'articolo. La lingua polacca non ha articoli, come molte lingue slave. Quindi, che problema si crea? Se io sono madrelingua polacca e voglio dire kot jest czarny, lo tradurrò probabilmente con gatto è nero. In italiano non suona per niente naturale. Ti faccio un esempio con l'inglese. Usiamo questa struttura per parlare di opinioni simili. Ad esempio, io sono d'accordo con te. I agree with you. Però un errore molto comune che fanno gli italiani è proprio dire I am agree with you, perché in italiano noi dobbiamo per forza dire io sono d'accordo, non possiamo dirlo in un altro modo. Dire un grande consenso però trasversale, sono d'accordo. Io sono d'accordo, invece posso essere d'accordo che questa parte centrale della... Un altro problema potrebbe essere tradurre uno ad uno la struttura della frase. Quella macchina gialla è di mio fratello. In inglese dovrò dire that yellow car is my brother's. E in italiano sarebbe quella gialla macchina è mio fratello di. È anche complicato pensarci adesso, è proprio diversa la sintassi, la struttura. Quindi per questo, se traduci dalla tua lingua all'italiano o viceversa, quindi dall'italiano a un'altra lingua, potresti prima o poi fare degli errori proprio di traduzione. Quindi come facciamo a risolvere questo problema? Consiglio numero 1: ascoltare e leggere tantissimo quello che dicono e quello che scrivono gli italiani
e le persone madrelingua o molto molto avanzate in italiano, perché se una persona parla in modo naturale in italiano puoi notare la struttura naturale di quella lingua e prendere appunti. Ti consiglio di avere sempre un quaderno e prendere appunti, soprattutto se ti rendi conto che nella tua lingua lo diresti in tutt'altro modo. Step numero 2. Allenati tanto. Prova a usare quell'espressione e a fare esempi veri. Un errore che io facevo tantissimo in inglese, che non è appunto la mia prima lingua, era dire discutere su qualcosa, perché in italiano usiamo io discuto su questo argomento e dicevo sempre I discuss about this topic. In inglese non serve about, serve solo discuss this topic. Si usa l'oggetto subito dopo e io ci ho messo tantissimo per impararla questa cosa, perché ripetevo sempre la struttura italiana che avevo nella mia testa. Quindi allenati a non ripetere questi errori e se non riesci a notarli tu, puoi chiedere un aiuto, un consiglio o fare proprio delle lezioni con un tutor, un insegnante o durante dei tandem linguistici, se conosci persone che possono aiutarti. E soprattutto non vergognarti e non essere permaloso o permalosa se una persona ti corregge, perché ti sta facendo un regalo. Se conosci ad esempio in ufficio o in famiglia delle persone che parlano italiano bene, chiedi loro di correggerti, perché ti aiuterà tantissimo questo feedback costante. Ovviamente non devono essere maleducati, non devono prenderti in giro, non devono dirti ma come parli, ma una cosa molto molto utile e che ti aiuterà è essere corretto e guidato o corretta e guidata se qualcuno può darti delle alternative più naturali in italiano. Quindi fammi sapere se anche tu traduci dentro la tua testa e poi fai questo tipo di errori e noi ci vedremo nel prossimo video. Grazie mille e alla prossima! Ciao!